Sventola ufficialmente da oggi la bandiera blu 2023 sulle spiagge di 18 comuni costieri delle Marche, una in più rispetto a quelle già insegnite lo scorso anno del vessillo di qualità, assegnato dalla ONG internazionale per l'educazione e la sostenibilità, presente in 81 paesi e con sede in Danimarca. Ad entrare nella rosa è di nuovo Porto San Giorgio, da cui la bandiera blu mancava da 4 anni. Siamo veramente felici oggi di poter essere qui a Roma, a poter festeggiare questo vessillo che è molto importante per la nostra città. È una certificazione che per una città balneare come la nostra sta a testimoniare l'importanza del lavoro svolto in questi anni per garantire dei servizi legati all'accoglienza, all'inclusività, all'ambiente, alla mobilità sostenibile e oltre che alla quella dell'acqua. Quindi siamo molto felici di poter ritornare a esporre questo vessillo sulla nostra costa. Porto San Giorgio si aggiunge Agabice Mare, Pesaro, Fano, Mondolfo, Senigalli, Ancona, Sirolo, Numana, Porto Recanati, Potenza Picena, Civita Nova Marche, Fermo, Altidona, Pedaso, Cupra Marittima, Grotta Mare e San Benedetto del Tronto. Acque pulite, servizi sulle spiagge, gestione dei rifiuti, aree verdi e piste ciclabili, strutture ricettive. Sono i requisiti presi in considerazione e poi ci sono gli approdi turistici, premiati per le scelte in tema di sostenibilità, qualità dei servizi e compatibilità ambientale, di cui sugli 84 a cui è andato il riconoscimento quest'anno a livello nazionale, sei sono nelle Marche, il Circolo Nautico San Benedettese, la Marina di Porto San Giorgio, il Porto Turistico di Numana, la Marina Dorica, il Porto della Rovere e la Marina dei Cesari a Fano. E all'ombra del vessillo blu, le Marche si piazzano al quarto posto della classifica italiana, dopo la Liguria, la Puglia e a pari merito Campania, Toscana e Calabria.